talento a quello là. Vuoi vedere che alla fine ce la fa? Come anch'io da ragazzino che ho seguito il mio destino e 3000 la mia voce è ancora qua. 1000 voci Suonano potenti come 1000 baci. Quando senti dentro quella voglia che non muore mai, che non muore mai, ti fa compagnia se ci crederai. 1000 voci, Mani che si stringono con 1000 amici, 1000 luci che riaccenderai. 1000 voci. Bentrovati a questo nuovo appuntamento con 1000 voci. Siamo arrivati alla 19ª edizione. E il bello è che non abbiamo ancora finito questa edizione, che il turco già sta pensando ai grandi festeggiamenti per la 20ª edizione di 1000 voci. Ma anche quest'anno siamo ricchi di ospiti, di amici che sono venuti a trovarci, di grandi artisti che arricchiscono il panorama di questa trasmissione. E oggi abbiamo un ospite che è già stata qui come cantante solista e che si è presa d'invidia, ve lo dico io, perché come sapete noi ospitiamo, e avete già visto nel corso di questa edizione, il coro gospel dei Seven Hills. Lei, quando ci siamo sentiti, ha detto sì, no, vengo a 1000 voci molto volentieri, vengo a partecipare, però si è impuntata e ha detto oh, anch'io ho il coro gospel e le porto Irina Rozzarena e le Sisters Heart. È un piacere stare qua questa sera, è un grandissimo piacere. Quindi Irina, un coro di tutte donne. Sì, viva le donne. Viva le donne. Voi avete già visto Irina, ha partecipato nelle scorse edizioni di 1000 voci. Irina ha una voce bellissima, è un interprete ed è un insegnante anche di canto, per cui abbiamo anche avuto modo di raccontarci un po' alcuni aneddoti dietro le quinte, e poi ha trovato tutte queste cantanti. Quindi complimenti, perché poi tutte mamme, tutte lavoratrici, non fanno questo per mestiere, certo. Però si sono messe in gioco e hanno fatto insieme a me questo bellissimo coro gospel. E questa è la cosa ancora più bella, perché Ancora poi in questa passione vuol dire che è talmente forte che si riesce a coltivare anche in mezzo a tutti gli impegni della vita quotidiana. Quindi complimenti per il vostro impegno. Noi siamo pronti? Sì, assolutamente. E ci fai ascoltare proprio una di quelle canzoni che sia qui in studio conoscete, voglio sentirvi cantare, ma sicuramente canteranno anche tutti i nostri amici da casa. Quindi un pizzico di allegria. Un pizzico di allegria con Irina Rozzarena, l'ho detto giusto? Sì. Brava Daphne. E le Sister Hearts con Who Want the Same Go Marching In. Oh, one the same, go marching in. Oh, one the same, go marching in. Oh, Lord, I want to be that number. Oh, one the same, go marching in. Oh, when the sun refuse to shine. Oh, when the sun refuse to shine. Oh, Lord, I want to be that number. Oh, when the sun refuse to shine. Oh, when the dark on in the hole. Oh, when the dark's on in the hole.
grazie di essere state con noi. Un momentino, uno stacchetto veloce, linea al Turco. Solitudine? Depressione? Stress? Il rimedio è a portata di telecomando. Basta una comoda seduta settimanale per ottenere grandi risultati con 1000 voci per la regia di Gianni Turco. Bene, ben trovati. Andiamo avanti con questa puntata di 1000 voci, una puntata ricca di ospiti, e il prossimo ha un primato che non glielo leva nessuno, perché lui è stato ospite alla primissima edizione di 1000 voci di 19 anni fa. Quindi, voglio dire, è amico di Gianni Turco e di questa trasmissione, l'ha vista crescere, ma noi abbiamo visto crescere lui, perché lo abbiamo visto calcare anche le televisioni nazionali, perché lui ha vinto Tale e Quale di Carlo Conti. Quindi sapete che sto parlando di Daniele Sinasce. Potevo mancare io? Assolutamente non è no. possibile. Assolutamente no. 19 chili fa, anche... Ah no, 19 anni Erano fa. 19 anni fa. Scusate. Allora, noi ti abbiamo portato in nazionale prima di Carlo Conti, perché andiamo su Bomb Channel su 68, quindi già dalle scorse edizioni di 1000 voci in tutta Italia ti hanno visto. Poi devo dire che vabbè, hai fatto questa partecipazione in questa trasmissioncina qui che va sulla Rai, e allora ti abbiamo lanciato. Voi avete acceso col telecomando altre frequenze, quelle del cuore, 19 anni fa, quindi è sempre un piacere tornare a casa. Bene, ci fa piacere averti qui. Voglio la canzone di Renato, che così cantiamo. Dobbiamo qui in studio, sdebitarci. cantano a casa. Daniele, fai tu. Vabbè, coi Fai tu. festoni. Coi festoni. Noi siamo qui per te. Va bene. Decidi tu. Va bene. Grazie. Quante volte ho guardato al cielo, ma il mio destino è cieco e non lo sa. E non c'è pietà per chi non prega e si convincerà che non è solo una macchia scura il cielo. Quante volte avrei preso il volo, ma le ali le ha bruciate già. La mia vanità e la presenza di chi è andato già, rubandomi la libertà, il cielo. Ciao Alessandro. Quanti amori conquistano il cielo, perle d'oro nell'immensità. Qualcuna cadrà, qualcuna invece il tempo vincerà, finché avrà abbastanza stelle il cielo. E quanta violenza sotto questo cielo. Un altro figlio nasce e non lo vuoi, amalo. Gli spermatozoi
l'unica forza, tutto ciò che hai. Ma dimmi, ma che uomo sei se non hai il cielo? Il cielo, il cielo, il cielo. Grazie, grazie. Daniele, si nasce che con questa canzone, con la dedica che hai fatto, mi dai la possibilità di ricordare il maestro Alessandro. Alessandro, ci hai fatto commuovere tutti, quindi grazie per aver scelto questa canzone per dare questo omaggio e fare questo ricordo di Alessandro. Daniele Si Nasce, grazie! Mo però Chi c'è? A chi tocca? Turco, secondo te, va, detto così, quando fa così, secondo voi a chi tocca? Oh, bravi, hanno imparato. Che bravi! No, come se fosse una novità questa cosa, hai allora capito? facciamo un bello applauso vigoroso. Facciamo. Vai con la base. Non dire niente, non dir bugie, non inventare più. Io so già tutto, tutto di lei, tutto di lei e te. Credi davvero che sia un mistero quello che un uomo fa? Perso te, ma spero solo che nel tempo, chissà dove, chissà quando, tu pensi a me. Dico sul serio, non sto bluffando, non ce la faccio più. Meglio per tutti se te ne vai, se te ne vai con lei. Stasera almeno uno di noi non amerà metà. Vai, ti prego vada lei, non farla più aspettare e salutala per me. Succeda mai quello che è successo a me. Sì, lo so che nell'amore c'è chi vince, c'è chi perde e stasera
Grazie, che onore, grazie. Questo era un omaggio a una grandissima artista italiana che era Raffaella Carrà, perché questa era una sua canzone che il turco ha scovato per adattarla alla mia vocalità, perché non mi ha visto proprio nell'arte di fare il tuca tuca, allora è andato a cercare una canzone che mi cadesse a pennello e devo dire che mi è piaciuto moltissimo interpretarla, quindi vedo che a voi qui in studio è piaciuta, speriamo anche a casa. Bene, andiamo avanti con questa puntata con un ospite gradito e costante in questa edizione, che è il nostro Domenico Bartolomeo. Ben trovato Domenico Bartolomeo. Ben trovati a te e a tutti. Quando lo presento dico sempre che Domenico ha questa vocalità che si adatta molto ad interpretare i cantanti della musica leggera italiana, ci ha fatto ascoltare già dei grandi successi. Oggi l'omaggio è a Rino Gaetano, con una famosissima canzone che penso conoscono tutti. Ma il cielo è sempre più blu. Quindi adesso mi raccomando, qui in studio e voi da casa cantiamo insieme a Domenico Bartolomeo. Grazie. Chi vive in baracca, chi suda il salario, chi ama l'amore e sogni di gloria, chi ruba pensioni, chi ha scarsa memoria, chi mangia una volta, chi tira al bersaglio, chi vuole l'aumento, chi gioca a Sanremo, chi porta gli occhiali, chi va sotto un treno, chi ama la zia, chi va a Porta Pia, chi trova
Grazie! Ma il cielo è sempre più blu. Bravo, bravo Domenico Grazie. Bartolomeo. Ci hai fatto cantare tutti con te. Grazie. Grazie, alla prossima. Una gradita presenza femminile in questa puntata. Lei ha già partecipato ad altre edizioni di Mille Voci, io l'ho conosciuta grazie a Gianni Turco, è un piacere riaverla in questa 19ª edizione. Grazia Guerra! Che Ben piacere, trovata! anche a te, ti vedo in ottima forma. Ciao Anche Gianni. tu, splendida, splendida Grazie, come un po' sempre. più grande, un po' più grande. Tutti siamo un po' più grandi. cresciuti. Va bene così, invecchiare è un privilegio che non è di tutti, Brava, lo dico sempre. bravissima. Allora, splendida per cantarci cosa? Un brano inedito che ho in collaborazione con i maestri Stella Vato e Papaluca, che mi hanno dato fiducia in questa canzone, non solo questa, perché stiamo facendo un discorso un po' più ampio per questa stagione invernale e il brano si intitola Cercami in un sogno. È con piacere che torna a trovarci qui a Mille Voci Grazia Guerra! Gli occhi e guardi il cielo e lo vedi irraggiungibile, passa un'eternità e la luna è sempre quella, una mano cerca appiglio, forse avrà un buon sostegno, noi seguiamo il nostro sogno come un pittore il suo disegno. Troppo stretto questo spazio che la vita ci concede, la freddezza della gente ci calpesta dentro il cuore, troppo fumo dentro agli occhi non ci fa vedere il sole. Io non voglio, non è giusto sottomettermi al dolore. E allora cosa aspetti? Fuggi tu la realtà. Cercami in un sogno nella notte che verrà. Sarò il battito di vita, l'essenza dell'amore. La mia realtà fa male e mi fa morire dentro, tutto scorre in bianco e nero, vivo poco e troppo penso, cerco il tuo sorriso caldo ed il sole dentro te, tu sai colorare il cielo, la speranza sei per me. E allora cosa aspetti? Fuggi tu la realtà. Cercami in un sogno nella notte che verrà. Sarò un battito di vita, l'essenza dell'amore io sarò. Servono lanterne, i sogni fuggono la luce, sguardi freddi e indifferenti e i silenzi più assordanti e bisbigli maliziosi e cattive dicerie, i sogni amano il silenzio e le dolci fantasie.
fatti per svanire questi sogni un po' speciali. Catturiamoli per noi, custodiamoli nel cuore per l'eternità. Bravissima! Grazie. Una bellissima vocalità, una splendida canzone, Grazie. ci hai conquistato. Quindi Grazia, vediamo se riusciamo ad organizzarci per rivederci in un'altra delle Lo puntate spero. di questa edizione. Cercami in un sogno, Grazia Guerra, grazie! Brava! Adesso tocca a un'altra presenza costante sostanzialmente in Mille Voci. Lui ha una voce stupenda, è un caro amico. Io però la domanda adesso gliela faccio, perché lui oggi, se non ho capito male, canta una canzone in lingua napoletana, vero? Riccardo Antonelli! Buonasera. Sera. È vero. Canti in napoletano. Sì. Adesso però in genere, insomma. la domanda casca proprio a Cecio. Sì. Ma il turco chiama anche te per darti lezioni di napoletano o solo con me è proprio rigido sulla pronuncia del napoletano? Ma diciamo che il turco ha lavorato anche con me. Appunto, e tu ci sei passato prima di me. Non molto, devo dire non molto, però ha lavorato anche con me e io lo ringrazio Quindi mi naturalmente. raccomando, turco, vedi di mettere sotto anche Antonelli se la pronuncia non è proprio azzeccata. Ma non glielo diciamo, dai, su, per No, favore. no, gliel'ho servita sul piatto d'argento, così ci Benissimo. dividiamo il problema. Quindi il nostro Riccardo Antonelli ci canta Surriente d'ennamorata. Vai! Chi è? L'oggi surriente, tu non so specchio sto mare. Una gran signora che sento letta me pare. Aria surriente, saglia de villa durosa, cavonne spor e sciura arancia durra. Surriente, surriente, surriente d'ennamorare. Pesaccia per braccia abbracciate qua felicità. Pesonna nuttata d'argento da serenate. Surriente da bocche passate, de mana strignute per l'eternità. Surriente, portai per te che stasera un brigantino che va all'India a gaeta. Mare surriente, a tu trovai sto colore, chi l'ha visto, cadeva t'abita. Surriente, surriente, surriente d'ennamorare. Pesaccia per braccia abbracciate tua felicità. Pesonna nuttata d'argento da serenate. Surriendo da bocche passate, le mani strignute per l'eternità.
sonne nuddate d'argento, da serenate, suriendo, suriendo, suriendo. Grazie. Bravo Riccardo Antonelli! E avete potuto intravedere le immagini sapientemente selezionate da Gianni Turco per omaggiare Surriento. Adesso è la volta di un ospite graditissima, anche lei è una grande amica di Gianni Turco, perché lui si circonda qui a Mille Voci di grandi artisti e grandi amici. Lei è Giovanna Nocetti! Giovanna mia, è un piacere rivederti. Buonasera. Ho sentito un calore, delle voci meravigliose stasera. E quindi non potevi mancare, voglio dire. Tu hai fatto scuola a tutti noi, adesso Grazie. non è che lo voglio dire per Grazie. svelare la tua età. Però, ma... no, svela, però dopo. Dopo? Diciamo, In privato? In privato. No, c'è questa sorpresa, questa bella canzone che io ho inciso circa un mese fa. È dedicata a un bambino è dedicata a un bambino che io amo molto, ma è dedicata a tutti quelli che dicono la vita è bella, brindiamo a questa vita. E voglio sottolineare, è una canzone un po' diciamo tenorile, perché è scritta, cioè, c'è sempre lo zampino mio nelle mie canzoni, però è una canzone che va ascoltata. Se qualcuno poi volesse fare un duetto, poi guardo da quella parte perché c'è Antonelli. Ecco appunto, Riccardo non te lo sta mandando a dire, te lo sta dicendo proprio chiaramente. Ma ascoltiamola, la vogliamo? Assolutamente, brindiamo alla vita con Giovanna Nocetti. È dedicata a Gianni Turco. È la prima volta che la canto. Tutto può cambiare, ora lo so, ritrovare la felicità non è difficile, non è impossibile se vuoi. Io vorrei cantare e ridere, regalare con la mia allegria qualche sorriso in più a chi non ce la fa, no. E brindiamo a questa vita, alla sua bellezza, e la stringo con le dita, che privilegio è avere un figlio e poi guardarlo crescere e capire quanto costi poco la felicità. Vedo uomini buttarsi via, senza meta, privi di armonia, pretendere di più e poi donarlo a chi non ha. E brindiamo a questa vita, alla sua bellezza, e la stringo con le dita, che privilegio è avere un figlio e poi
vederlo crescere e capire quanto costi poco la felicità. La gente come noi che non si arrende mai, ha la speranza in sé che tutto cambierà in questo mondo che corre e non si volta mai. Aggrappiamoci alla vita. Guardarlo crescere e capire quanto costi poco la felicità. Ma bellissima, io poi mi commuovo quando ti sento cantare, poi tu dici una canzone tenorile, sei bravissima e la canzone è stupenda, quanto ci vuole poco per essere felici. È vero. Bella, veramente bella, brindiamo alla vita. Brindiamo alla Solo vita. che, Giovanni, tu il duetto te lo sei anche organizzato, parliamone, al di là del duetto con Antonelli che adesso ci dobbiamo lavorare e vabbè, ma il duetto lavorare... c'è davvero, c'è. Perché adesso avremo il piacere di ascoltarti duettare con Giovanni Amodeo. Vieni! Voglio dirti... Al microfono. È una meraviglia questa Sì, assolutamente lui era in meraviglioso. America. Doveva fare questa cosa, è partito 3 giorni prima del previsto per essere qua. Andrei dappertutto pur di cantare con Guarda Giovanna. che bella dichiarazione d'amore. Allora, Giovanna e Giovanni. Giovanna e Giovanni. E Giovanni. Joe and Joe. Cosa ci fate ascoltare insieme? Dillo tu. No, dillo a te. È uno scherzetto, è una canzone che ho scritto qualche anno fa. L'abbiamo incisa insieme ed è un gioco. Spiagge bianche assolate, mare blu. Ah, quindi adesso ti vediamo anche in questa versione un po' sensual. Assolutamente Confusione si intitola. Confusione, Giovanna Nocetti e Giovanni Amodeo. Grazie. Mira che bellezza. Spiagge bianche assolate, mare blu, barche lungo la riva e vieni tu. Per la fiore selvaggio spogliati, lasciati accarezzare ancora un tocca pure il mio corpo, sono qui, lasciami riscaldare accanto a te. Se sei stanco allontanati, ma poi se ti manco fai un fischio e sono lì contigo. Come me gusta chica, vieni qui, vieni qui, vieni qui. Lo so che quando vedi lui, a me tu dedichi di più, solo perché se fai così allontani ogni dubbio e l'illusione, poi mi dici che sono un'ossessione, questo amore ti crea confusione, mi ripeti che sono un'ossessione. Ti piace stare accanto a me.
tutto l'amore che mi dai. Piano piano diventa un'ossessione, questo amore ti crea confusione, mi ripeti che sono un'ossessione, questo amore ti crea confusione. Guarda, no, io devo dire che solo per quanto si sono divertiti loro a farla, perché si vedeva proprio, quindi penso che l'abbiate anche visto voi da casa, ma qui in studio noi abbiamo visto che si stavano proprio divertendo, quindi questa è una cosa che ci fa veramente tanto piacere. Grazie. Presto la prossima volta che ci sarà un'altra canzone bellissima. Va bene, vi aspettiamo insieme. assolutamente. Grazie Giovanna Nocetti e Giovanni Amodeo. Grazie. Un secondo veloce, linea al turco prima della chiusura di questa puntata di Mille Voci. Linea al turco. Solitudine? Depressione? Stress? Il rimedio è a portata di telecomando. Basta una comoda seduta settimanale per ottenere grandi risultati con Mille Voci per la regia di Gianni Turco. Bentornati qui in studio, ci siamo organizzati, loro sono tornati a trovarci, li abbiamo avuti ospiti nella scorsa edizione di Mille Voci ed è con enorme piacere che li ospitiamo anche in questa 19ª edizione. Loro sono i Ladri di Carrozzelle! E io due paroline con Paolo, che è uno dei veterani di questo gruppo, uno no? dei Perché fondatori. dei fondatori, questo gruppo da tanti anni che voi 34 anni di attività ininterrotta. E nel corso tu c'eri, 34 anni fa tu c'eri, e nel corso di tutti questi anni ci sono stati vari cambiamenti di musicisti che si sono avvicendati nella formazione della band. Sì, questa è un po' come una squadra di calcio, c'è una formazione, c'è tanti, e poi si fa a seconda delle situazioni, ci sono le convocazioni, anche perché per andare incontro alle esigenze dei ragazzi, delle famiglie, le distanze dei concerti, perché noi non ci fermiamo mai. Voi fate tantissimi concerti in tutta Italia, vi muovete, quindi Italia, all'estero, siamo stati proprio lontani, abbiamo fatto 5 date a Kampala, che nessuno sa essere la capitale dell'Uganda, però bravissimo, siamo stati infatti bravo che l'hai detto, perché sennò ti guardavo con questa espressione come per dire dove. Sì. Stiamo già preparando tutti gli impegni di quest'anno, che sono già tanti, fortunatamente si è riaperto, insomma tante cose, disco nuovo, televisione, concerti, quindi insomma va benissimo. Ci fa tanto piacere, e ci fa piacere avervi ospiti anche qui a Mille Voci. Anche per noi. Che cosa ci fate ascoltare? Questa è una canzone che si chiama Cavalcando la Luna, perché noi diciamo che è importante credere nei sogni, perché quando tanti anni fa abbiamo iniziato a sognare, eravamo in tanti e credevamo in un sogno, che era quello di fare quello che facciamo adesso, sai, girare il mondo cantando e suonando, e quindi invitiamo tutti a credere nei sogni, perché se ci si crede tanto si realizzano. A Mille Voci, i Ladri di Carrozzelle! Sperduta nel mare, nessuno da amare e neppure da odiare. Una gabbia dorata, amicizia nessuna, è bello da sola cavalcare la luna. Milioni di sguardi, di esseri umani, tutti vicini ma poi così lontani. In questo deserto io sono una duna, vivo da sola e cavalco la luna. Oh, no, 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 cavalco la luna. Oh, no, no, no,
ho sempre ragione e credo in un Dio molto poco divino. E sì, sono io. Oh, no, no, no. E sì, sono io. No, no, no. Ma cavalcando da sola arriva quel giorno, ti si aprono gli occhi e ti guardi intorno e il tuo mondo fatato crolla all'istante. Non c'è più una luna, ma ce ne son tante. C'è una luna nascosta dietro ogni viso e per cavalcarla basta un sorriso. E allora cavalca in mezzo alla gente. Cavalcare da sola non significa niente. Con i piedi per terra, vivo ogni istante, vinco ogni guerra. Cavalco la luna e affronto la vita, lotto e combatto per questa partita. Cavalco la luna, ma sono cosciente di ogni singolo istante, non rinuncio più a niente. Cavalco la luna e cerco fortuna, sorrido alla vita e cavalco la luna. E visto che siete qui, sfruttiamo la vostra presenza, visto che voi avete tantissimi brani all'attivo nel vostro repertorio, ci fa piacere ascoltarle un altro. E quello che andremo ad ascoltare è un brano dal titolo El ritmo del sol, I ladri di carrozzelle. Quiero bailar el ritmo, quiero bailar el ritmo, quiero bailar el ritmo del sol. Quiero bailar el ritmo del sol. Il mare, il falò, la luna e le stelle, insieme a bailar toda noche mi sfiori la pelle. Il ritmo del sol è un vortice lento, mi avvolge e mi sento una piuma che balla nel vento. Quiero bailar el ritmo, quiero bailar el ritmo, quiero bailar el ritmo del sol. Quiero bailar el ritmo del sol. Sarà l'atmosfera, ma quanto mi piaci, cantando e
bailar el ritmo del sol. Ritmo, quiero bailar el ritmo, quiero bailar el ritmo, quiero bailar el ritmo, quiero bailar el ritmo del sol. Quiero bailar el ritmo, quiero bailar el ritmo del sol. Quiero bailar el ritmo del sol. I ladri di carrozzelle a 1000 voci, grazie! E chiudiamo insieme a voi questa puntata. Prego tutti gli artisti che si sono esibiti di venire qui, troviamo modo. Venite qui vicino a me, Riccardo Antonelli, Grazia Guerra, Daniele Sinasce, Irina Rozzarene, le Sisters Heart, Giovanna Nocetti, Giovanni Amodeo, Domenico Bartolomeo, vi ho detti tutti sì. Chiudiamo insieme ai ladri di carrozzelle questa puntata di 1000 voci. Ci vediamo alla prossima puntata. Turco, sigla!